Passo, sentione, partenza, e lo Swiss Hurley. La squadra è giocato, e ho qualcosa da dire. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pods, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I made. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never cap in space. I won't stop till I hear him say. Oh, oh, la, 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 la. Eccola, l'ho vista. Dai Claudia, ci siamo. Andiamo a fare? Si dai. E' molto, manca davvero poco. E' molto semplice, Siamo avanti, 2700 Sempre Siamo un po' di calcio E' un po' di calcio C'è un po' di calcio E' un po' di calcio Grazie a tutti Grazie a tutti Monte Leone, Passo del Sembione L'ospizio napoleonico Napoleone, buona parte E' un mangiato Grazie Grazie a tutti